Dioniso, noto anche come bacco nell'antica mitologia romana, è una delle figure più affascinanti e complesse del pantheon greco. È il dio del vino, dell'estasi, dell'ebbrezza e delle festività, ma la sua influenza va ben oltre questi aspetti apparentemente leggeri. Nella mitologia greca, Dioniso è il figlio di Zeus, re degli dèi, e della principessa tebana Semele. La sua nascita è avvolta da mistero e tragedia poiché Semele, incinta di Dioniso, viene incitata da Hera, moglie di Zeus, a chiedere a Zeus di rivelarsi in tutta la sua gloria. Zeus, pur riluttante, acconsente e Semele muore bruciata dalla visione della divinità di Zeus. Tuttavia, Zeus riesce così a salvare il figlio non ancora nato cucendolo nella sua coscia fino alla nascita. Questo particolare racconto sottolinea la natura eccezionale e divina di Dioniso. Dioniso è conosciuto per essere un dio itinerante, spesso associato ai misteri religiosi, alla natura selvaggia e agli stati alterati di coscienza. Il suo culto era celebrato attraverso rituali estatici e inebrianti, spesso tenuti di notte e caratterizzati da canti, danze frenetiche e il consumo di vino. Questi riti servivano a celebrare la natura ciclica della vita, la fertilità, e a commemorare la sua nascita miracolosa e il suo potere rigenerativo. Un aspetto unico di Dioniso è il suo status di dio, doppio, o, ambivalente. Da un lato, rappresenta l'ebbrezza e la gioia estatica del vino, ma dall'altro, è anche associato a un lato oscuro e inquietante. Nelle sue manifestazioni più selvagge, Dioniso è il dio delle passioni violente, della frenesia e dell'abbandono razionale. La sua presenza si riflette anche nella natura, in particolare nelle viti e nelle vigne da cui viene prodotto il vino. Dioniso è spesso rappresentato come un dio giovane e affascinante, coronato di vite o conosciuto per portare con sé la tua pantera. L'arrivo di Dioniso nella mitologia greca ha portato nuove interpretazioni del divino e ha offerto un contrapunto così interessante alle altre divinità olimpiche più ordinate e razionali. La sua storia, infine, simboleggia il dualismo dell'esperienza umana, unendosi alla luce che l'oscurità, la gioia e la tragedia, in un unico e potente dio.